Il contraddittorio sviluppo della disantropomorfizzazione nell'età moderna. Nonostante questa opposizione, dobbiamo constatare che alla fine dell'antichità le tendenze antropomorfiche avevano preso il sopravvento e che esse dominarono in sostanza tutto il pensiero medievale. Il nuovo attacco in grande stile al principio antropomorfico ha iniziato solo col Rinascimento e conferisce a tutti i problemi quel carattere radicale che hanno conservato fino ad oggi, anche se con molte variazioni e oscillazioni non prive di importanza. Se questo sviluppo presenta caratteri essenzialmente diversi, è per ragioni storiche precise. Relativamente al nostro problema, esse mostrano due tendenze principali. In primo luogo, l'ampiezza, la profondità, l'intensità, eccetera, raggiunte dalla corrente disantropomorfizzante dipendono dalla misura in cui il lavoro e la scienza di un certo periodo sono in grado di dominare la realtà oggettiva. Abbiamo accennato ai limiti dell'economia schiavistica dell'antichità, che fecero sì che la base scientifica del rispecchiamento disantropologizzante fosse necessariamente fin dall'inizio esigua, senza la possibilità sociale di un allargamento decisivo. E ciò doveva avere necessariamente per conseguenza che le geniali universalizzazioni degli inizi non fossero in grado di penetrare fino ai particolari della realtà oggettiva, arricchendosi di fatti, rapporti e leggi particolari, e di elevarsi così ad una universalità concreta, ad una metodologia generale. Questa situazione è muta dopo il crollo dell'economia schiavistica nel Medioevo. Engels mostra come questi secoli oscuri condussero ad una grande quantità di scoperte scientifiche e tecniche, che sole resero possibile il nuovo orientamento scientifico del Rinascimento. Esse rimasero, è vero, isolate ed esercitarono ancora uno scarso influsso nel pensiero del loro tempo, dominato dalla teologia. Occorreva una lunga accumulazione, era necessario che il lento aumento della quantità si rovesciasse nella nuova qualità di un nuovo atteggiamento scientifico, perché avesse luogo questo capovolgimento. Ma in secondo luogo, questa tendenza sorta dallo scambio organico della società con la natura si incrocia con un'altra, non meno importante, poiché determinante non è solo la ricchezza del materiale conoscitivo e quindi l'ampiezza e la profondità dei problemi che una certa società offre alla scienza e alla filosofia, ma anche la misura in cui essa è in grado di sopportare ideologicamente quelle generalizzazioni e quelle verità che possono essere ricavate scientificamente dal materiale di volta in volta dato. Non è qui nostro compito indagare come questo complesso di problemi si sia configurato concretamente nell'antichità, nel Medioevo e nell'età moderna. Ci troviamo qui nuovamente di fronte a un problema in cui le domande e le risposte del materialismo dialettico trapassano in quelle del materialismo storico. È quest'ultimo che deve indagare e scoprire quelle leggi sociali concrete per cui una certa formazione sociale a un certo punto del suo sviluppo non sopporta più quel tipo di rispecchiamento della realtà oggettiva che è diventato possibile in essa, in seguito al livello raggiunto dalle sue forze produttive. È quest'ultimo che deve scoprire perché a determinati livelli di determinate formazioni non si faccia ancora sentire l'esigenza di universalizzare le esperienze singolarmente acquisite, singolarmente necessarie ed utili, e perché infine in condizioni sociali determinate questa esigenza assuma invece una forza irresistibile, e così via. Per noi che ci occupiamo qui del problema di pertinenza del materialismo dialettico, del modo in cui si sviluppano gli elementi disantropomorfizzanti del rispecchiamento scientifico della realtà, è bensì estremamente importante acquistare una conoscenza generale di questi nessi, poiché essa attira la nostra attenzione sui motivi sociali dell'ineguaglianza di sviluppo
che si verifica anche in questo campo e mette in luce determinate correlazioni concrete che sono caratteristiche anche qui dei progressi e delle regressioni. Ma tutti questi problemi entrano in considerazione per noi, soprattutto dal punto di vista dei problemi del rispecchiamento, come vengono affrontati dal punto di vista del materialismo dialettico. Se passiamo così ad analizzare lo sviluppo moderno, dobbiamo anzitutto mettere in luce, anche se in termini molto generali, gli elementi per cui questo periodo si distingue da quello antico, i suoi caratteri specifici, per cui esso rappresenta una svolta nuova, in un certo senso definitiva, nel processo di disantropomorfizzazione del rispecchiamento scientifico. Il fattore primo e dominante è la nascita del mondo di produzione capitalistico. Questa formazione economica non è già per caso, ma l'essenza della sua legge costitutiva, e cioè, per una necessità storico-sistematica, l'ultima società di classe. Il capitalismo produce, da un lato, le condizioni materiali di una società senza sfruttamento e genera, dall'altro, essa stessa il proprio becchino, il proletariato, una classe per cui la condizione, apre virgolette, la condizione della liberazione e la soppressione di tutte le classi. Questo fatto determina, assai prima che questa contraddittorietà del capitalismo sia venuta apertamente in luce, la sua struttura propria e peculiare, la sua differenza di principio da tutte le formazioni economiche del passato. Marx determina questa differenza nel modo seguente, apre parentesi, apre virgolette. Tutte le forme anteriori di società sono perite in seguito allo sviluppo della ricchezza, o che è lo stesso delle forze produttive sociali. Presso gli antichi che ebbero coscienza di questo fatto, la ricchezza viene quindi denunciata espressamente come causa di dissoluzione della comunità. Il feudalesimo perì a sua volta a causa dell'industria cittadina, del commercio e dell'agricoltura moderna e persino a causa di singoli invenzioni come la polvere da sparo e la stampa. Con lo sviluppo della ricchezza e quindi anche di nuove forze e col più ampio commercio degli individui, si dissolsero le condizioni economiche su cui si basava la collettività e i rapporti politici dei vari elementi della comunità corrispondenti a quelle condizioni. La religione, in cui la comunità era contemplata in forma ideale ed entrambe si fondavano a loro volta su un dato rapporto con la natura in cui si esaurisce ogni forza produttiva. Il carattere, la forma mentis, eccetera, degli individui. È vero che lo sviluppo non aveva luogo soltanto sulla vecchia base, ma anche come sviluppo della base stessa. Il massimo sviluppo di questa stessa base, il fiore in cui essa si trasforma, ma è pur sempre questa base, questa pianta, questo fiore, di qui l'appassire dopo la fioritura, e in conseguenza della fioritura è il punto in cui essa è sviluppata e articolata nella forma in cui è compatibile col massimo sviluppo delle forze produttive e quindi anche col più ricco sviluppo degli individui. Appena questo punto è stato raggiunto, lo sviluppo successivo appare come decadenza e il nuovo sviluppo comincia da una nuova base, chiude virgolette. Il capitalismo invece non conosce questi limiti, esso possiede naturalmente determinati limiti, anzi li produce e li riproduce ininterrottamente, ma si tratta, come dice Marx, di limiti che sono continuamente superati e non di un confine sacro. Apre virgolette. Il limite del capitale è che tutto questo sviluppo ha un carattere contraddittorio e lo sviluppo delle forze produttive, della ricchezza comune, eccetera, del sapere, eccetera, appare in modo che l'individuo che lavora si aliena a se stesso, si rapporta alle condizioni da lui prodotte non come a condizioni della propria ricchezza, ma della ricchezza altrui e della propria povertà.
ma questa stessa forma antitetica tende a sparire e produce le condizioni reali della propria soppressione, chiude virgolette. Come questa natura specifica dello sviluppo capitalistico sia intimamente connessa con la necessità e la natura specifica della rivoluzione proletaria, è un problema che non è qui nostro compito trattare. Due momenti sono interessanti per noi in tutto questo. In primo luogo, che lo sviluppo delle forze produttive non ha limiti sacri, nel senso delle formazioni precedenti, ma ha considerato in sé stesso la tendenza immanente a superare qualunque limite. In secondo luogo, che l'espansione illimitata delle forze produttive avviene attraverso uno scambio costante con un progresso altrettanto illimitato del metodo scientifico in un rapporto di arricchimento e condizionamento reciproco, con la caduta dei limiti produttivi che erano propri delle formazioni precedenti, cadono tutte le barriere che si opponevano all'ampliamento e all'approfondimento del metodo scientifico. Lo sviluppo della scienza assume solo ora, teoricamente e in pratica, il carattere di un progresso infinito e, in stretta connessione con questo fatto, i risultati della scienza penetrano sempre più profondamente in tutta la vita quotidiana, soprattutto con la trasformazione del processo lavorativo, e modificano essenzialmente i suoi fenomeni e le sue manifestazioni esterne, senza poter rovesciare peraltro la sua struttura fondamentale. È così che, per esempio, si spezzano uno dopo l'altro i legami che hanno unito per millenni l'artigianato e l'arte, ed è così che vengono razionalizzate e scientificizzate sfere della vita e del lavoro che erano rimaste finora del tutto immuni dagli influssi della scienza, eccetera, eccetera. Questa situazione radicalmente nuova condiziona anche il carattere del secondo di quei motivi di ordine sociale che abbiamo detto opporsi allo sviluppo dello spirito scientifico, e cioè, per quanto riguarda le tendenze disantropomorfizzanti, il rifiuto della generalizzazione dei risultati scientifici per ragioni di intollerabilità o di incompatibilità con la struttura sociale di classe. Questo è naturalmente in sé stesso un fenomeno generale. Una intollerabilità di questo genere sta sempre a indicare che la situazione della classe dominante diventa problematica. La scienza, sorta con l'aiuto delle forze produttive liberate da quella classe, finisce necessariamente per contraddire alle premesse ideologiche del suo dominio, se i suoi risultati sono pensati fino in fondo, con tutte le conseguenze metodologiche e filosofiche che ne derivano. La novità della situazione che si determina col capitalismo consiste in una scissione degli interessi della classe dominante, che non è disposta, da un lato, a tollerare nessuna incrinatura nella visione del mondo su cui poggia il suo dominio, ma è d'altro lato costretta, se non vuole perire, a promuovere sempre di più lo sviluppo delle forze produttive e quindi anche della scienza. Questa doppia funzione storico-sociale della classe dominante rispetto al nostro problema della disantropomorfizzazione scientifica dà un carattere nuovo ai fenomeni di reazione ideologica. Va da sé che la classe dominante cerca, specialmente all'inizio, di reagire nel vecchio modo alle novità del metodo scientifico e ai suoi nuovi risultati. Ciò appare in modo particolarmente evidente nelle lotte che hanno fatto seguito alla rivoluzione copernicana, senza che sia possibile qui addentrarci nei particolari. Dobbiamo però constatare che le potenze ideologiche della reazione furono allora costrette ad accettare a poco i nuovi risultati o a tollerare quantomeno che l'ulteriore sviluppo della scienza avvenisse sulla base del nuovo metodo,
pur rifiutando o anzi perseguitando aspramente le conseguenze che ne scaturivano in ordine alla visione del mondo. Si pensi alla posizione del cardinale Bellarmino. Gli scontri che avranno luogo successivamente fra la scienza e l'ideologia reazionaria presentano ancora più chiaramente lo stesso quadro. Ma ciò non significa affatto che i metodi e i risultati della scienza, dove, come vedremo fra poco, il principio della disantropomorfizzazione si fa valere in forma sempre più energica e consapevole, diventino ideologicamente tollerabili per la classe dominante. Anzi, la sua lotta contro questi risultati si inasprisce, ma essa è costretta a ricorrere nuovi mezzi. Questi devono essere ora di tal natura da non disturbare lo sviluppo normale, pratico della scienza, compresa naturalmente la disantropomorfizzazione, limitandosi a impedire che i suoi risultati diano luogo a una nuova concezione generale del mondo e a trarre invece da essi conseguenze conformi alle tendenze autoconservatrici dello stato sociale di volta in volta esistente. Ciò implica subito una riduzione e limitazione del terreno di lotta, mentre l'idealismo oggettivo della tarda antichità ha contrapposto alla visione concreta, disantropomorfizzante del mondo della filosofia scientifica un'altra concezione ugualmente concreta, ma antropomorfica. Si pensi ad esempio all'antitesi Democrito-Platone o a quella Epicuro-Plotino. Le tendenze regressive moderne si rifugiano per lo più in un idealismo soggettivo orientato in senso gnosiologico. Il significato di questi fenomeni di reazione consiste nel fatto che, poiché è diventato impossibile contrapporre alla concezione del mondo disantropomorfizzante proprio della scienza una concezione antropomorfizzante altrettanto concreta, senza compromettere l'ulteriore sviluppo della scienza. Si preferisce respingere criticamente la pretesa della conoscenza umana di cogliere la realtà oggettiva. La scienza può ora governare a suo agio nel mondo dei fenomeni, poiché da esso non è lecito trarre nessuna conseguenza per il mondo in sé, per la realtà oggettiva. L'idealismo filosofico è diventato soggettivo e si ritira sulla posizione di un divieto puramente gnosiologico di ogni visione oggettiva del mondo. Non è qui nostro compito anche solo accennare sommariamente all'estrema varietà di posizioni che ne possono risultare e che vanno dalla restaurazione puramente gnosiologica delle religioni fino all'ateismo religioso, dal totale agnosticismo dei positivisti fino alla libera fabbricazione di miti, eccetera. E noi possiamo rinunciare qui ad un'analisi particolareggiata di tutte queste forme, anche per la ragione che, dal punto di vista del nostro problema, esse hanno tutte la stessa fisionomia, quella dell'antropomorfismo. Questa tendenza è naturalmente più evidente laddove si tenta di salvare filosoficamente vecchie rappresentazioni religiose o di creare nuovi miti. È vero che anche qui la vecchia e illusoria fede nell'oggettività di tale creazioni umane vacilla sempre di più. In Schleiermacher e in Kierkegaard la soggettività divenuta cosciente costituisce già il principio della nuova religiosità, ma anche in altri casi meno evidenti si potrebbe dimostrare la presenza di questo orientamento, poiché tutta la tendenza a conservare la religione o a ricrearne una nuova ha acquistato nuovo slancio proprio dall'opposizione dichiarata ed esasperata alla scienza. Già in Pascal, il mondo abbandonato da Dio, in seguito all'avanzata della scienza disantropomorfizzante, appare come una minaccia contro cui devono essere mobilitate enfaticamente tutte le forze umane, e cioè antropomorfizzanti, della religione e della fede. Questo appello si rafforza sempre più nel corso del tempo,
Quanto meno la classe dominante è in grado di sopportare la vera immagine della realtà in sé, tanto più la scienza assume nella sua ideologia i tratti dell'inumanità e dell'antiumanità. E se l'accento di questa polemica ideologica contro la scientificità è soprattutto rivolto a diffamare come inumano il metodo della scienza, l'approssimazione alla realtà oggettiva esistente in sé, il suo rispecchiamento disantropomorfizzante, è chiaro che il metodo filosofico che essa invoca può essere solo un metodo antropomorfico, aperto o mascherato. L'importanza sempre maggiore che il soggettivismo acquista in questo processo non può fare a meno di rafforzare, non importa se coscientemente o meno, le tendenze antropomorfizzanti. Ciò è forse ancora più evidente nella filosofia pura dell'età moderna, di quanto non lo sia nelle religioni o nelle concezioni del mondo intese alla fondazione della religiosità. Queste ultime devono avanzare una pretesa, anche se spesso molto attenuata all'oggettività, per quanto poco quest'ultima sia suscettibile di una vera fondazione filosofica. Se pensiamo invece alla soggettività del tempo, da Bergson a Heidegger o a quella dello spazio, da Scheller fino a Ortega e Gasset, è chiaro che qui, con consapevolezza filosofica, l'esperienza vissuta, il fatto interiore è contrapposto all'oggettività come realtà vera e che è l'aggiunta del soggetto, il suo modo di cogliere immediatamente la realtà, è contrapposto come autentico alla morta oggettività della conoscenza scientifica. Così, secondo Scheller, in seguito alle esperienze del traffico moderno, il mondo dei corpi estesi diventa meno reale e sostanziale. Ortega e Gasset vede in ciò un grande progresso filosofico. Apri virgolette. Tutti gli altri luoghi del mondo si organizzano a partire da quello in cui mi trovo di volta in volta in una prospettiva vivente e dinamica, ricca di tensioni interiori. La prospettiva vicino-lontano, chiude virgolette. Qui, relativamente allo spazio, come Bergson aveva già fatto per il tempo, la soggettività antropomorfizzante è contrapposta apertamente come principio superiore alla scienza disantropomorfizzante. Come il lettore può vedere, la reazione ideologica non è qui meno netta e pronunciata che nell'antichità, ma la differenza fondamentale è questa, che l'attacco portato anche qui allo spirito scientifico e la crisi che ne risulta ha conseguenze affatto diverse e molto più deboli sulla metodologia e sulla prassi della scienza stessa. Bisogna dire che, nel complesso, il progresso della conoscenza della realtà e i suoi effetti sulla vita quotidiana proseguono e si sviluppano inarrestabilmente. Solo peraltro in generale e nel complesso, poiché è chiaro che non si può alzare una muraglia cinese fra visione del mondo, teoria della conoscenza, eccetera, e metodologia pratica delle scienze. L'antropomorfismo moderno è inoltre così astratto e scolorito, così sublimato e rarefatto, da potersi infiltrare facilmente nella metodologia delle scienze senza suscitare l'impressione, in apparenza, di un nuovo orientamento metodologico. Si pensi al principio di indeterminazione di Heisenberg. D'altro lato, proprio questo mutamento di funzione della visione antropomorfizzante mostra chiaramente che i tempi sono cambiati. La disantropomorfizzazione ha riportato una vittoria definitiva nel rispecchiamento scientifico della realtà e i suoi effetti si estendono irresistibilmente, nonostante questi fenomeni di reazione ideologica, nella prassi delle scienze e della vita quotidiana. Potremo in seguito mostrare particolareggiatamente, sulla base dei fatti inequivocabilmente necessari del processo lavorativo, che la disantropomorfizzazione delle più importanti attività umane
È nel periodo capitalistico, un processo necessario che si rafforza incessantemente con lo sviluppo delle forze produttive, investe un numero sempre maggiore di rapporti della prassi umana e cresce continuamente in intensità e in estensione. Questa situazione di fatto determina il carattere dell'opposizione ideologica, la sua natura, il suo ambito e i suoi limiti, e fa sì che, nonostante tutti gli sforzi, non sia più possibile un movimento regressivo del genere di quello che si verificò verso la fine dell'Evo antico, poiché la prassi umana, il cui ambito cresce continuamente, deve operare sempre più spesso con categorie disantropomorfizzanti e anche gli ideologi dell'antropomorfismo sul piano della concezione del mondo non solo non possono arrestare i progressi della disantropomorfizzazione pratica, ma nemmeno lo vogliono, poiché proprio essa è diventata la base del potere di quella classe di cui i sostenitori dell'antropomorfismo sono gli esponenti ideologici. La loro lotta ideologica si deve quindi limitare, in opposizione alla tarda antichità e al Medioevo, a interpretare diversamente le conseguenze che la sempre maggiore disantropomorfizzazione scientifica ha per la visione del mondo, senza poter minimamente modificare la natura essenziale di questo processo. La libera volontà delle particelle atomiche potrà introdurre una certa confusione in vari problemi della fisica, potrà ostacolare in vari modi il suo progresso verso una comprensione razionale unitaria dei fenomeni, ma l'apparato concettuale di cui ci si serve dovrà restare nella metodologia pratica e nonostante ogni interpolazione di una mitologia antropomorfizzante, non meno disantropomorfizzante di quello dei loro avversari. Come abbiamo visto, la reazione antropomorfizzante contro il nuovo spirito scientifico non è quindi tanto una riconquista del terreno perduto come quella che ha avuto luogo da Platone agli scolastici, quanto piuttosto una forma di consolazione soggettivo-religiosa, una trenodia lirica. La situazione particolare del pensiero moderno, per cui il principio della scientificità raggiunge un'universalità di cui non si era mai avuta l'idea e, nello stesso tempo, il contrasto tra di essa scientificità e la concezione filosofica generale del mondo è più aspro di quanto non sia mai stato. Si spiega proprio in base a quanto abbiamo chiarito finora, che l'immagine del mondo che il rispecchiamento disantropomorfizzante della realtà impone agli uomini e che è indispensabile dal punto di vista economico-pratico, risulta tuttavia sempre meno tollerabile dal punto di vista ideologico per la borghesia e per i suoi intellettuali. Si tratta di un fenomeno universale, strettamente connesso con la situazione di crisi sempre maggiore dell'esistenza borghese, con la sua crescente mancanza di prospettive, lo spavento di fronte alla liquidazione della religione, a un mondo abbandonato da Dio, a una realtà oggettiva conosciuta in forma puramente scientifica, si presenta già naturalmente in casi isolati molto presto. Pascal è il primo grande esempio che dimostra come si possa essere insieme un grande pioniere nel campo della matematica e della fisica e non solo come autore di singole scoperte, ma anche sul piano metodologico, senza essere perciò in grado di reggere allo shock spirituale di una realtà dominata dall'uomo. La ragione ultima di questo atteggiamento è di ordine sociale. La storia del pensiero insegna che la rimozione di elementi antropomorfici e religiosi della visione del mondo può produrre nei singoli reazioni entusiastiche come pure un effetto depressivo, che può andare fino alla disperazione.
Queste diverse reazioni sono profondamente radicate nella vita dei singoli, nella totalità della loro esistenza di uomini quotidiani, e non sono quindi per lo più per il singolo qualcosa che si possa dimostrare con ragioni scientifiche, sia di ordine logico-metodologico che relative a singoli fatti e rapporti, ma costituiscono un sentimento vitale dell'uomo intero, radicato nelle sue esperienze interne ed esterne, nelle sue emozioni, eccetera. Questa esistenza, tuttavia, è oggettivamente determinata, in un modo che rimane per lo più opaco e imperscrutabile per il singolo, dall'essere sociale dell'individuo in questione, dalla struttura generale, dal grado di sviluppo, eccetera, della società in cui vive, dalla posizione che egli occupa in questa società. Thomas Mann descreve magistralmente nella Montagna Incantata questa base del sentimento vitale nella vita quotidiana capitalistica, base che resta per lo più affatto inconscia e che è di estrema importanza per il problema che stiamo trattando. Dice Thomas Mann di Hans Castorp, che, sia detto tra parentesi, è di professione ingegnere. Apri virgolette, l'uomo non vive solo la sua vita personale di essere singolo, ma consapevolmente o meno anche quella della sua epoca e dei suoi contemporanei, e anche si considera le basi generali e impersonali della sua esistenza come irrevocabilmente date e naturali, ed è lontanissimo dall'idea di criticarle come lo era effettivamente il nostro Hans Castorp. Può tuttavia benissimo accadere che egli senta vagamente compromesso e minacciato il proprio benessere morale dalle insufficienze loro. Il singolo può avere davanti agli occhi obiettivi, scopi, speranze e prospettive personali di vario genere, da cui attinge l'impulso a elevati sforzi e attività. Ma se la realtà impersonale intorno a lui, l'epoca stessa, nonostante tutta la sua attività e il suo affaccendamento esteriore, manca in fondo di speranze e di prospettive, e lì si dà segretamente a di vedere come priva di speranza, prospettiva e orientamento, opponendo un vuoto silenzio alle domande che il singolo pone, consapevolmente o inconsapevolmente, ma tuttavia in qualche modo pone, circa un significato ultimo e incondizionato, più che semplicemente personale, di tutti i suoi sforzi e le sue attività. Questa situazione avrà quasi inevitabilmente, proprio nei casi in cui l'uomo è più onesto e coscienzioso, un effetto ottundente e paralizzante, che potrà raggiungere attraverso le facoltà psichiche e morali anche la parte fisica ed organica dell'individuo. Può essere in grado di realizzare prestazioni di rilievo che superino i confini di ciò che è strettamente prescritto, senza che l'epoca possa dare una risposta soddisfacente alla domanda a che scopo. È necessaria una solitudine e immediatezza morale che si ritrova molto di rado e dà quasi carattere eroico, oppure una vitalità molto robusta, chiude virgolette. Ora, nelle condizioni del capitalismo e specialmente in quelle del suo tramonto, questa realtà sociale genera una sempre maggiore opacità e imperscrutabilità della vita sociale nel suo complesso, in netto contrasto con la sua illuminazione sempre maggiore che ha luogo nelle singole scoperte e nella metodologia scientifica. Può accadere così che perfino uno scienziato come Planck, appassionatamente preoccupato di difendere la metodologia delle sue ricerche da tutti i moderni tentativi di mitologicizzazione, proclami la convergenza della religione e della scienza, pur riconoscendo chiaramente la tendenza disantropomorfizzante della seconda e il carattere antropomorfico della prima, dove è significativo che le tracci qui la linea di separazione fra il conoscere, scienza, e l'agire, religione,
prendendo le mosse a proposito di questo secondo problema dal carattere necessariamente incompiuto della conoscenza, apri virgolette, poiché noi non possiamo aspettare a prendere le nostre decisioni finché la conoscenza sia diventata perfetta o noi siamo diventati onniscienti, poiché non solo noi viviamo e dobbiamo spesso rispondere alle molteplici sollecitazioni e imperiose richieste della vita con decisioni immediate o traducendo in pratica intenzioni e convinzioni nella cui giusta elaborazione non ci possono essere d'aiuto le riflessioni lunghe e complicate, ma solo la chiara e precisa indicazione che ci viene dall'unione immediata con Dio, chiude virgolette. È chiaro che Planck intende qui per agire le condizioni di vita dell'esistenza quotidiana, che poi egli non si renda conto del carattere sociale ed economicamente condizionato di questo ambiente e delle forme di azione che esso permette. Non cambia nulla alla sua presa di posizione, che dimostra ancora una volta quanto abbiamo constatato prima a proposito della stretta connessione fra la struttura della religione e quella della prassi quotidiana. Il suo atteggiamento conferma quindi la tesi fondamentale di Marx sulle condizioni dell'esistenza e dell'estinzione della religione, apri virgolette. Il riflesso religioso del mondo reale può scomparire in genere soltanto quando i rapporti della vita pratica quotidiana presentano agli uomini giorno per giorno relazioni chiaramente razionali fra di loro e la natura. La figura del processo vitale sociale, cioè del processo materiale di produzione, si toglie il suo mistico velo di nebbie soltanto quando sta come prodotto di uomini liberamente uniti in società sotto il loro controllo cosciente e condotto secondo un piano. Tuttavia, affinché ciò avvenga, si richiede un fondamento materiale della società, ossia una serie di condizioni materiali di esistenza che a loro volta sono il prodotto naturale originale della storia di uno svolgimento lungo e tormentoso. Se abbiamo scelto, chiude virgolette, se abbiamo scelto come esempio Planck è perché egli tratta il metodo disantropologizzante delle scienze in modo spregiudicato e spontaneamente materialistico e considera la sempre maggiore indipendenza del rispecchiamento della realtà dagli organi di senso umani come un fatto ovvio e naturale. L'esclusione dall'impressione sensoriale specifica dai concetti fondamentali fu naturalmente seguita dalla sostituzione degli organi di senso con adeguati strumenti di misura. L'occhio lasciò il posto alla lastra fotografica, l'orecchio alla membrana vibrante, la pelle come organo di sensazione termica al termometro. L'introduzione di apparecchi a registrazione automatica ci rese ancora più indipendenti dalle fonti soggettive di errore, chiude virgolette. In queste considerazioni non vi è traccia della paura che la disantropomorfizzazione della conoscenza scientifica come riflesso di un mondo abbandonato da Dio possa tradursi soggettivamente in un principio umano. Planck vede invece chiaramente che il processo che qui si determina di approssimazione infinita al mondo esistente in sé, indipendentemente dalla nostra coscienza, è il solo mezzo reale per conferire agli uomini la conoscenza e quindi il dominio della realtà oggettiva. Proprio per questo è così caratteristica la sua missione, nonostante tutto, di una coesistenza fra la disantropomorfizzazione spinta al massimo grado nel rispecchiamento scientifico della realtà e la religione come principio dell'azione, non più della conoscenza del mondo, come elemento della vita quotidiana e non come norma della scienza.